Scusa Gianluca, non mi ricordo una cosa, oggi ti ho già mandato affanculo Ma papà non si usa più bussare Hai ragione, scusa Colpa mia, quando c'hai ragione c'hai ragione Chi è? E sto cazzo, chi deve essere Gianluca? Scusa non mi ricordo una cosa, oggi ti ho già detto che sei rincoglionito Sì papà ma l'hai già detto, va bene, adesso scusami ma ho da fare Scusami, hai ragione Che stai a fare Gianluca? Stavo cercando in streaming la solita commedia inferno di Biggio e Mandelli perché volevo guardarlo Papà Papà Ma porca puttana Gianluca ma come cazzo stai? Ma non lo sai che scaricare i film da internet è un atto criminoso? Bisogna vederli a cinema i film perché il cinema è un momento di condivisioni È un momento di apertura Mentre tu stai sempre dentro questa stanza puzzolente a cercare i pulsanti di Facebook Tu sei un hater Gianluca Non è? Sei un hater Sei un hater Sei sempre qua che hateri Hateri la gente, hateri tutti Sei sempre negativo Apriti Gianluca, apriti Dai cazzo che papà ti porta al cinema Ma adesso? No, no adesso Tra cinque anni Gianluca Tu cominci a prepararti Va bene Vaffanculo, certo che te porta adesso Gianluca Ma perché c'ho un figlio stronzo io? Perché c'ho un figlio cazzo mia a quello rincoglionito del volo? Mai che il volo lo fa lui dalla finestra vaffanculo Dai cazzo! Dai cazzo Gianluca, infilati che dove cazzo ti pare Gianluca? Ma che cazzo stai a fa' ma come si cerchano i posti così? Ma pare che non sei mai stato al cinema Ciao ragazzi, ciao Chicco come stai tutto a posto? Hai fatto qua operazione di prostata? E pure io? Ma c'ho due carburatori al posto delle palle sempre col cazzo pennato Ma che cazzo ridi che l'ultima volta che hai scopato c'è stata a farcao una roba Gianluca, non te ci la lascio aperti Gianluca Papà ma stai sicuro che è la sala giusta questa? Certo Ma questi sembrano gli spettatori che sarebbero venuti a vedere la solita comedia inferno di Biggio e Mandelli Secondo te? Sì Gianluca, sì Ma papà perché sulle poltroni ci sono delle macchie croccanti? Delle macchie? Croccanti Papà Papà Ma che cazzo ne so Gianluca? Ma che cazzo stanno le macchie perché questa è l'esperienza del cinema Della condivisione, dell'esperienza del 3D Questo è meglio del 3D Le poltroni spruzzanti sono Gianluca Ma che cazzo ne sai che stai sempre dentro con la camera pulsante A cercare i posti di Facebook Condividi l'esperienza del cinema Adesso state zitto che comincia quest'inferno Dai Chicco, vai a partire firme Dai cazzo Oh, questa è festa E' un pozzo che ti pulite adesso Che cazzo vuoi? Perché parlano in tedesco? Che cazzo ne so Gianluca perché il film è nel film d'arte, il tedesco è il film del festival Capito? D'autore State zitto Gianluca fammi vedere il film e condividi Che cazzo perché non condividi mai? Che cazzo è la scisua che mi ha messo Ma cosa gli sta facendo a quella lì? Che gli sta facendo secondo me? Ma io non voglio guardare papà Devi guardare Gianluca Questo perché se poi verdi in una scena non capisci niente Gianluca Guarda che bello cazzo Ti sei lavato il pisello? Papà Mi ha chiesto se mi son lavato il pisello Rispondi che educazione Mi ha chiesto sordi Oh quant'altro cazzo Ma sta a te zitto che sta a guardare il filmone cazzo Bravo bravo Papà Cazzo mi abbraccia E tu condividi l'apertura del cinema Apriti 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 cazzo Ma mi tocca E fatti toccare Gianluca che te frega Devi aprirti devi aprirti apriti Ah bravo non si preoccupi che è Gianluca questo Ma anche quello dietro papà E fallo toccare condividi Gianluca apriti Papà ma mi sta toccando Ma non ti si indurisce lo sponge Sempre con quella spugnetta Stai in mezzo Ammazza E questo voleva vedere l'inferno di Vincent Mandelli Sti rincoglioniti Con quel film popopo de merda Con la canzone che ancora peggio Che ha rovinato pure Sanremo Questo è il film Questo è il film popopo bello La solita commedia Vaffaculo Gianluca Ma hai rovinato il film Non ci ho capito il cazzo Continuo a fare cose al simando Ma vaffaculo Statene a casa Dal 19 marzo al cinema Grazie a tutti Grazie a tutti